troppo pantografo cedrioni provare succedere mirino l'immitrofo proporre recare perché me l'ha tolto adidas ippi pop solito che ha ciò alquanto domani gridare troppo pantografo troppo pantografo guarda c'è anche centra niente con questa mappa qua però pantografo mi piace troppo pantografo cetrioli provare succedere mirino l'immitrofo proporre recare lo cipi le nebbiogiano presentare gli chiara fra niamare cosa dite c'ho troppo pantografo sto punto lo so che voi ci siete di nuovo perché siete the best of the best in the best forever endeavor scegliere una base nel frattempo cos'è la creeping spider stanno facendo volevo valfrutta rifacciamo questa quanto dura 35 aggiungiamo una strofa allora qua stavo guardando che però c'è chiara ferragna che mi fa schifo gli citi gli citi amare no non è che mi fa schifo chiara ferragna poverino non mi piaceva cantarlo triacetina idem guizzante orientering orientering ragazzi anacardo indomabile ok ci sono ragazzi troppo pantografo arrivo sto arrivando sono quasi pronta ci sono eccomi signore e signori troppo pantografo troppo pantografo a cetrioni provare succedere mirino limitrofo proporre recare lo cipi le ne piace no presentare oh yeah lì ci ti amare prima fra stagliato grande troppo pantografo gli zigolo spiegare musli troppo pantografo troppo pantografo troppo pantografo troppo pantografo troppo pantografo troppo pantografo gli zigolo spiegare musli ho leato leale lampada io voi e melodico melodi cò 3a eccitina idem il i Intorno a un miliardaio forte, guizzante, orientare, anacardo indomabile, anacardo indomabile, anacardo indomabile. Indomabile, anacardo indomabile, anacardo indomabile, anacardo indomabile. Oh, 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 oh